saluto da Heavy Metal Even. Oggi ci occupiamo di una cult band americana che con il suo album più recente dimostra di avere ancora moltissimo da dire col suo violento e personale thrash metal. Chi conosce il thrash metal americano e la sua storia saprà che durante gli anni '80 il genere non è rimasto uguale a se stesso. Dagli inizi spontanei e diretti, pian piano il genere si è evoluto, arrivando alla fine del decennio a livelli piuttosto alti di complessità e profondità emotiva. Non tutti però nel genere hanno seguito questo percorso. Anche la corrente iniziata dagli Exodus, più ignorante e diretta, è andata avanti, seppur spesso senza riscuotere troppo successo. Stretti tra la nuova deriva del thrash e l'estremismo maggiore del nascente death metal, gruppi come Morbid Sane e Demolition Hammer non hanno avuto successo se non a posteriori. Lo stesso destino è capitato ai Blood Fist. Nati in New Jersey nel 1985 come Bloodlust, nome cambiato dopo solo un demo in quello definitivo, da allora si sono mossi abbastanza in fretta. Tuttavia, né l'esordio Killful Pleasure del 1987 né Chopping Block Blues del 1989 riscossero il giusto successo, anche per colpa di alcuni problemi e cambi di formazione. Così nel 1991 il gruppo vide il suo scioglimento. Tuttavia, come per tante altre band del periodo, la storia dei Blood Fist non era finita. Per la classica reunion si è dovuto aspettare il 2007. Da allora, senza più l'urgenza degli esordi, il gruppo si è riattivato pian piano e ha pubblicato altri 2 full length. L'ultimo tra essi, Infinite Evolution, è uscito nel luglio dell'anno scorso grazie a Hell Headbangers Records. Al suo interno, nonostante il tempo passato, i Blood Fist suonano una versione appena un po' modernizzata nella registrazione di quanto già fatto in passato. La violenza sonora e l'oscurità sono quelle di Morbid Sane e Demolition Hammer, oltre a una vena death nei riff che ricorda gruppi come Creator e Sodom. D'altra parte, però, il gruppo non rinuncia a influssi che rimandano alle origini più speed del genere, ben integrate nell'impianto ritmico che gli americani costruiscono in Infinite Evolution. Completa il quadro il cantato di Adam Tranquilli, chitarrista storico per la prima volta anche alla voce. Ricorda Steve Zetro Sousa, ma in una chiave più acida, il che ben si sposa con la musica del gruppo. È un genere già di suo parecchio di impatto, ma anche i Blood Fist ci mettono molto del loro a livello di ispirazione. Seppur all'interno del disco non ci sia nulla di esterno ai canoni dello stile degli americani, questi ultimi si fanno valere declinando la propria musica non solo con personalità, ma anche a livello di songwriting. Si sente che, a differenza di tanti gruppi thrash oggi, nuovi o meno nuovi, Infinite Evolution guarda poco al passato e cerca piuttosto di brillare di luce propria, cosa che riesce a fare molto bene. La dimostrazione migliore di ciò sono canzoni come Of Hell, Nous sommes de l'enfer, cupa nelle strofe delle ritmiche semi-death, diventa però quasi catchy con ritornelli tutti da cantare, seguiti da momenti quasi giocosi, in un equilibrio tra le varie parti davvero ben curati. Oppure come The Preacher, brano più lento e riflessivo della media del disco, con influssi quasi black che la rendono ombrosa ma anche ritmiche degne di nota, specie nell'obliqua seconda metà. Sono i 2 picchi di un disco che però ha parecchio altro da dare. Per esempio Eye of Glass. Non è velocissima, se non a tratti come il coinvolgente momento centrale, ma il suo ritmo principale, obliquo, colpisce molto bene, come anche i rallentamenti di vago retrogusto doom che la fanno respirare. Il tutto in quasi 8 minuti, senza praticamente momenti morti. O ancora da citare è la closer track The Chosen. Al di là dell'inizio tecnico, va dritta al punto col suo trash a tratti massiccio, a tratti vorticoso e veloce, il tutto impostato in una struttura tortuosa, ma che riesce lo stesso a colpire nella giusta maniera. Anch'esse brillano in una scaletta a tratti un filo ripetitiva e con qualche sbavatura, ma parliamo di difetti da poco. Per il resto, Infinite Evolution è un album davvero solido e di ottimo livello. Intrattiene bene col suo trash selvaggio, ma anche ben studiato lungo tutti i suoi 40 minuti, e si dimostra anni luce sopra il disco medio del genere. Non un'impresa da poco, contando che i Blood Fist non sono più un gruppo di primo pelo. La loro musica risulta però molto più fresca e godibile di tanti altri gruppi, anche più giovani, che spesso tirano fuori solo compitini istantivi. Per questo, se non hai ancora avuto la possibilità di scoprire una cult band come gli americani, non possiamo che consigliarti di farlo.
e cominciare da questo loro ultimo lavoro non è affatto una cattiva idea. Voto di Heavy Metal Heaven 87 su 100. Per oggi è tutto. Se la recensione ti è piaciuta diccelo nei commenti oltre a mettere il like e a condividere. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al canale e a cliccare sulla campanella delle notifiche per non perdere neppure uno dei nuovi video pubblicati ogni settimana. Puoi infine trovarci su Facebook, Instagram e Pinterest. Come al solito i link sono in descrizione. Ci vediamo la prossima volta!